In occasione di questo giorno ho qui un piccolo elenco di parole preziose. È impressionante vedere come nella nostra lingua alcuni termini maschili hanno il loro legittimo significato, ma a volte al femminile improvvisamente assumono un altro senso, cambiano radicalmente, diventano equivoche e alludono leggermente alla prostituzione. Per esempio, un cortigiano al maschile è un uomo che vive a corte, ma una cortigiana un poco di buono. Un massaggiatore è un uomo che fa massaggi, ma una massaggiatrice è un poco di buono. Un uomo di strada è un senza tetto, ma una donna di strada è un poco di buono. Un uomo disponibile è un uomo gentile, ma una donna disponibile è una facile. Un uomo con un passato è un uomo con una storia che vale la pena di raccontare, ma una donna con un passato è un poco di buono. Uno squillo è il suono di un telefono, ma una squillo, meglio se non lo dico. Un uomo di mondo è un uomo che ha scelto di vivere liberamente, ma una donna di mondo è un poco di buono. Un gatto morto è un felino deceduto, ma una gatta morta è una donna di cui non ci si può fidare. Questo elenco non l'ho scritto io, questo elenco l'ha fatto un uomo. Pensate un po', è incredibile come anche nel lessico si percepisca un filo di discriminazione per noi donne. Per fortuna sono solo parole, ma quando non sono più solo parole e diventano fatti, l'uomo prende il sopravvento. La donna per lui è roba sua, diventa possessivo, il possesso diventa discriminazione, sopraffazione, violenza. Per fortuna sono solo parole e tali devono rimanere. Non dobbiamo più permettere che diventino fatti. Chissà quello che ha fatto per lavorare. Certo che però anche lei vestita così. Dovresti essere contenta se ti guardano. Lascia stare, è una cosa da maschi. Te la sei cercata. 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 Merini scrive: sorridi donna, sorridi sempre alla vita anche se lei non ti sorride, sorridi agli amori finiti, sorridi ai tuoi dolori, il tuo sorriso sarà luce per il tuo cammino, faro per naviganti sperduti, il tuo sorriso sarà un bacio di mamma, un battito di ali, un raggio di sole per tutti.